Tra Bologna e Milan un incontro avvincente, ricco di emozioni e di gol, ma giocato senza le animosità che si potevano prevedere dopo le polemiche che erano seguite all'incontro di andata a San Siro. Contro un Milan che si è aggiudicato il primo tempo arrivando due volte a rete, il Bologna ha avuto il gran merito di non disunirsi, dominando a sua volta la ripresa con caparbietà e costringendo il Milan alle corde. Il Bologna sfiora il gol all'inizio della partita, ma al settimo è il Milan che passa. Palla da Rivera a Villa che precede l'uscita del portiere Vavassori e segna. Al 29esimo sempre del primo tempo, secondo gol del Milan, cross di Combin. Roversi respinge corto di testa proprio sui piedi di Villa e non ha difficoltà a battere Vavassori. Adesso è il Bologna che, sterzato dal secondo gol del Milan, si lancia all'attacco. Al 34esimo è Rizzo che, con una bella azione personale, costringe il portiere Belli a salvarsi in angolo. Il Bologna accorcia le distanze, la palla va da Fedele a Rizzo, da Rizzo a Pace che di testa la rimette ancora sul centro, qui irrompe Fedele che batte Belli con un forte tiro dal basso verso l'alto. Al quinto purtroppo il Milan perde il proprio capitano Rivera in seguito ad un contrasto con Fedele. Rivera deve lasciare il campo sostituito da Casone. La prognosi per il capitano rossonero è di 15 giorni, quindi Rivera non sarà disponibile neanche per la nazionale. Accorciate le distanze, il Bologna appare completamente trasformato nella ripresa e costringe il portiere Belli a salvarsi con alcune belle parate. Al 32esimo il Bologna raggiunge il pareggio. Palla da Fedele a Pace che traversa verso il centro. Savoldi manca l'entrata ma la palla finisce a Rizzo. Il fortissimo tiro del rossoblu carambola sul corpo di Rosato. La palla si alza a Candela e finisce alle spalle di Belli. Passa soltanto un minuto e il Bologna raggiunge il gol del 3-2. Scende ancora Fedele, testa di Savoldi e palla ancora alle spalle di Belli.